Quella è la mani filigente, Diana! Fatti vedere, Gabriela! Sei uguale, sei uguale! Uguale a sette anni fa! Sempre la stessa volta! Grazie, pure a te! Gabriela, vieni qua! Questo è Gabriela! L'ha visto, l'ha visto! Allora, questa qui... Dì, qui qua! Ciao! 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 Come stai? Dì! Vedi? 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 Good, good, di good! Cinque! Gabriela, sei cinque! E' quando veste, è tocca! Margherita, nove! Eh, prendi! Posso dare? Sì!